come i loro nonni che in Australia sono andati e poi rimasti. La crisi porta a riparlare di immigrazione, sono in tanti a pensare al continente Down Under, così lontano per guardare con speranza al futuro. Roberto Voltolina è un poco più che trentenne veneziano di Treporti che dopo la laurea di un biennio in Spagna ha guardato il mappamondo ed ha puntato il dito sull'Australia. Quando avevo bisogno di certe informazioni non riuscivo a trovarle da nessuna parte e quindi un po' da autodidatta iniziavo a cercare le cose di cui avevo bisogno e ho pensato di condividerle con tutti. E così Roberto ha creato un sito web, lavitainaustralia.com, dove supporta chi nel paese oceanico vuole venire anche per turismo, ma soprattutto per cercare un lavoro. Li aiuta ad orientarsi fra opportunità e cavilli legali, compresa l'assistenza di un avvocato esperto in immigrazione, e dispensando consigli fondamentali, legati in particolare allo scoglio del visto, che per i giovani sotto i 31 anni contempla i 12 mesi di permesso vacanza-lavoro dove creare le basi di un soggiorno più duraturo. Ma senza l'inglese si fa poca strada. Se l'idea di venire in Australia è quella di esplorare delle opportunità di lavoro nuove, l'importante è venire qui con un inglese che sia già a un livello abbastanza alto, altrimenti si parte con un handicap e l'esperienza diventa da potenzialmente molto positiva a un'esperienza deludente. Raccontavi che anche quarantenni e cinquantenni si rivolgono a te per avere informazioni. Prima mi iscriveva il ragazzo dai 20 ai 30 anni, diciamo, ancora in cerca di fare un'esperienza diversa, un po' un'avventura, mentre recentemente mi iscrivono appunto persone dai 40 anni in su. Ecco, e quante opportunità effettivamente ci sono? Si può dare anche una sorta di speranza a persone che stiano cercando in questa maniera? Per lavorare qui, per avere un visto di lavoro, c'è bisogno di o avere uno sponsor, ovvero un datore di lavoro che ti offra un contratto che abbia determinate caratteristiche, una durata minima e uno stipendio minimo che è intorno ai $50.000 all'anno, quindi non è una cosa semplicissima da trovare dall'Italia. Avevo lasciato l'Italia nel 2008 per trasferirmi in Spagna, a Barcellona, e dopo aver vissuto 2 anni lì sentivo che era il momento di fare un cambio, di provare un'esperienza diversa, e quindi guardando il mappamondo ho scelto la destinazione più lontana.